I nomi neutri della quarta declinazione sono pochissimi. Questo è uno accanto a ginocchio, genu, genus, e ha una declinazione molto singolare, soprattutto al singolare. Il nominativo singolare è cornu, il genitivo singolare è cornus, quindi il corno, l'ala dell'esercito, nominativo cornus, del corno, dell'ala dell'esercito. E, come vedremo, gli altri casi sono tutti uguali. Cornu, ha dativo singolare al corno, cornu, accusativo singolare uguale al nominativo, l'ala dell'esercito, cornu vocativo o corno o ala dell'esercito, e alla fine cornu ablativo singolare con l'ala dell'esercito a causa dell'ala dell'esercito. Ovviamente sarà sempre il contesto a dirci quale funzione logica è la più appropriata. Vediamo il plurale: cornua, le ali dell'esercito nominativo, cornum, delle ali dell'esercito, dei corni o delle corna, se usato in senso proprio, genitivo plurale, cornibus, alle ali dell'esercito, ma anche la forma cornubus, che conserva la U del tema della declinazione, alle ali dell'esercito, cornua, le ali dell'esercito, complemento oggetto, o ali dell'esercito, cornua, vocativo, complemento di vocazione, e poi l'ablativo, cornibus, o la forma cornubus, che conserva la U del tema, con le ali dell'esercito, a causa delle ali dell'esercito, eccetera. I nomi della quarta sono relativamente pochi, ma molto importanti, perché tra i nomi più frequenti di questa declinazione troviamo, per esempio, senatus senatus, che è un nome molto ad altissima frequenza nel latino, ma anche nomi di altre istituzioni come consulatus consulatus, consulatus consulatus, il consolato, magistratus magistratus, la carica pubblica, il magistrato, tribunatus tribunatus, il tribunato, cioè l'esercizio della carica di tribuno. Troviamo anche nomi che riguardano il lessico militare, come equitatus equitatus, la cavalleria, exercitus exercitus, l'esercito, manus manus, femminile la mano, e la schiera, il manipolo. Un'altra categoria di nomi della quarta particolarmente frequenti in latino sono i cosiddetti deverbativi, cioè nomi maschili astratti che derivano da verbi. Facciamo alcuni esempi. Fluctus fluctus, il flusso, l'onda, deriva dal verbo fluo fluere, che significa scorrere. Adventus adventus, arrivo, deriva dal verbo advenio, che significa appunto arrivare.